più che parla di proposte future, cerco di dare completezza a un quadro che in questa relazione che abbiamo definito la strada dei parchi, 10 passi tra passato e futuro. Abbiamo parlato di finanziamenti, abbiamo parlato di pagamenti di servizi ecosistemici e da subito noi ci siamo così interessati o abbiamo lavorato per fare autofinanziamento, per cercare di recuperare autonomamente risorse, anche perché siamo stati in un periodo in cui le risorse ce n'erano poche, in un periodo in cui alcuni assessori regionali proponevano stanziamento zero e altri in cui abbiamo dovuto tirare proprio la cinghia. Ciò ci ha fatto ragionare, ci ha fatto pensare e abbiamo dato spazio all'attuazione di una serie di servizi che attualmente ci danno, almeno a noi al Parco delle Dolomiti Friulane, anche fino a oltre il 23-25% del bilancio complessivo annuale, che non è poco, con una difficoltà unica, che anche questa non è poco di questi tempi, sono tutti denari contanti che vanno contati e poi consegnati in banca. E in una situazione come la nostra, che è quella di Cimolais, non è semplice perché hai a che fare alle volte con denaro contante che non sai dove mettere e come portarlo in banca, a meno che non spendi altri soldi per pagare la vigilanza, che sono tratti da servizi che noi eroghiamo come le visite guidate, ma non solo, ma anche il pagamento di biglietti, perché si ritiene che ognuno debba mettere del suo, che anche i servizi naturali debbano essere pagati. Questi pagamenti dei servizi ecosistemici fanno parte anche di questo, non solo far pagare chi utilizza o tra virgolette sfrutta anche in maniera corretta le risorse che provengono da questo territorio, perché alla fin fine siamo noi, i parchi in questo caso, che lo preserviamo, che lo conserviamo, che garantiamo la fruibilità di queste risorse e quindi una minima parte dovrebbe rimanere lì, anche per dare una alternativa a queste aree montane poco antropizzate, i parchi delle aree poco antropizzate, perché le Prealpi Giulie sono simili alle nostre delle Dolomiti Friulane da questo punto di vista, un'opportunità alternativa di una risorsa che nasce dal luogo. Si dice, per mantenere la gente in montagna bisogna fare defiscalizzazione, parola di difficile attuazione, sicuramente, perché viene detto tutti quanti siamo uguali davanti alla giustizia, davanti allo Stato, però in questo caso il pagamento di servizio ecosistemico che resta in loco della montagna è una risorsa che rimane lì e che è gestita dal luogo. La necessità di questo è il mantenimento del presidio sul territorio. Il pagamento del servizio ecosistemico ha una giustificazione dal fatto che i servizi che vengono erogati sono servizi di qualità e il parco offre servizi di qualità. Fino adesso abbiamo dimostrato che i servizi che forniamo, le visite guidate, la manutenzione del territorio, la manutenzione della rete sentieristica, dove anche noi investiamo molto da anni, sono servizi di qualità e chi fruisce il territorio e vede che c'è qualità in quello che trova, penso che mette e paga del suo, anche solo il pagamento di un semplice biglietto per l'entrata in una valle. Da anni ricordo, penso è del 1993, la prima applicazione del regolamento di accesso alla Val Cimoliana fatto dal comune di Cimolais, dove si paga l'entrata. L'entrata serve per garantire il presidio della valle e anche un minimo alla manutenzione della stessa. Quindi un punto che deve insistere la nuova normativa è quello di fare riferimento al pagamento di servizi ecosistemici. La legge 42 è stata sicuramente cardine e ha dato buoni frutti.
qualche ombra sicuramente c'è stata, ma teniamo conto che non è stata completamente attuata. Ricordiamoci che l'articolo 33 è in pratica inattuato, è una legge senza questo articolo, l'articolo 33 che è quello che riguarda gli incentivi, ma che avrebbe dovuto coinvolgere tutto l'assetto regionale, cioè il resto del servizio attualmente della biodiversità che si occupa dei parchi, tutto l'assetto regionale, quell'articolo che dovrebbe essere stato attuato da tutte le leggi che potevano dare la priorità agli investimenti su questi territori, sulle altre leggi di settore. Non è mai stato utilizzato, una volta sola, su un finanziamento comunitario, sull'obiettivo 2 che consentiva il miglioramento dei centri urbani, dei piccoli centri. E anche nel PSR non si trova traccia di questo articolo, di questa possibilità di poter incentivare o dare un punteggio, non privilegiare, solo un punteggio in più rispetto ad altre zone. E questo vuol dire coinvolgere anche il resto delle direzioni regionali nella gestione anche di queste aree e ampliare quello che è l'assetto e la gestione del parco, dell'area protetta, che nel caso nostro non coinvolge centri abitati come anche nelle Prealpi Giulie, ma nel resto nell'assetto del territorio, perché la gente, le amministrazioni locali ci chiedono, ma il parco è lì all'interno, fortunatamente c'è un'ottima conservazione, facciamo un'ottima conservazione, ma l'esterno rimane terra di nessuno, è qui che vive la gente. L'articolo 33 insisteva principalmente su quella parte esterna, sul pre-parco. Ecco, questo è quello che è mancato, forse l'aspetto più importante che secondo me dovrebbe essere ribadito in una nuova normativa. È chiaro che l'iperburocratizzazione fa morire un po' tutti, ma in modo particolare strutture come le nostre che sono piccole, che erano nate per garantire flessibilità, spontaneità e pronta capacità progettuale e di attuazione delle iniziative della Regione. Doveva essere un ente strumentale, era un ente strumentale, funzionale. Non si è mai capito perché se da una parte venivamo chiamati come ente strumentale, dall'altra parte come ente funzionale, avevano una determinata normativa da seguire, l'altra ne aveva un'altra e non si è mai capito ancora che enti siamo. Solo quasi ultimamente con le nuove norme di contabilità siamo definiti enti funzionali della Regione e questo dobbiamo applicare. Ma siamo nati come un ente che doveva attuare in maniera più snella delle azioni per la tutela dell'ambiente e sul territorio, e questo deve essere con la Regione a supporto, una Regione che ha una sua organizzazione, le sue spalle nettamente più forti, che dovrebbe dare supporto su tutte quelle attività burocratiche successive che sono venute soprattutto in questi ultimi anni, dare supporto anche ai nostri enti, che invece adesso ci troviamo a fare dalla trasparenza all'attuazione di tutte le norme sui lavori pubblici e al personale e altro, che ci lasciano poco spazio alla manutenzione del territorio e anche alla conservazione dello stesso. È necessario dare coordinamento a questo anche con il resto dell'organizzazione regionale. Ci viene chiesto dai nostri territori di fare poca conservazione, questa è la realtà, e tanta promozione, ma noi siamo nati anche per questioni di competenze per fare conservazione principalmente. La promozione, c'è anche una struttura dedicata a questo a livello regionale, anzi la Regione ha investito prevalentemente su questo. Ci deve essere un coordinamento per questo e che venga fatta una promozione a livello regionale complessivo. Non possiamo da soli autosostenerci e promuoverci autonomamente, perché rimarremmo limitati, seppur con le nostre piccole forze riusciamo a raggiungere buoni risultati. Piccoli spunti, piccole proposte
su quello che si doveva attuare, perché era ipotizzato ad essere attuato, e quello che secondo noi bisogna rimarcare in modo particolare. Non da ultimo, per noi è una cosa che ci preme in modo particolare, la norma dovrebbe dare una piccola attenzione anche a una questione che fa parte della nostra esperienza storica, che è importante anche sotto l'aspetto umano, nel recuperare, non dico stabilizzare, ma riuscire a recuperare quella decina di persone che in questi anni hanno collaborato con noi, stanno collaborando con noi e hanno accompagnato la storia dei parchi, ma che sono sempre rimasti all'interno delle forme del triste precariato, perché quello era il momento, quelle erano le normative con cui si potevano coinvolgere queste persone. Questo è un attimo un po' più difficile, però è impossibile perdere l'esperienza e la competenza maturate in questi anni da queste. Grazie. Bene, grazie ai due direttori che ci hanno portato nel mondo molto pratico della loro esperienza, e penso che sarà il caso anche che la Regione li ascolti con grande attenzione.